Io non so se avrà la forza E' tutto così assurdo E se... Non ce la dovessimo fare? Dobbiamo almeno provarci Ci voglio dare in chiude E' quello che sbagliamo Dobbiamo lottare per quello che è nostro Facciamoci sentire Non siamo sere e mai Avete già sentito parlare di noi? Alla prossima Alla prossima